La neve di questi giorni imbianca le colline circostanti della Valle dell'Irno, coperte le colline dello Spirito Santo, le colline confinanti con Cava dei Tirreni e il Monte Stella, confinante con i Picentini. Nello estremo nord, verso l'Irpinia, Pizzo San Michele a Calvanico è la vetta più alta ed è colpita da una bufera di neve. Mentre in pianura la pioggia e il vento hanno fatto da Capolino, nelle prossime ore temperature intorno allo zero. La temperatura in aumento mercoledì prossimo.